Ciao a tutti, ben ritrovati cari amici e cari amiche. Oggi voglio condividere con voi una bellissima soddisfazione, una grande emozione, cioè quella di aver partecipato alla prima raccolta poetica intitolata Inno alla Terra. Trattasi di antologia suddivisa in tre parti. L'Inno alla Terra, appunto, che è questa qui, poi c'è l'Inno al Fuoco, prossimamente arriverà, e Inno all'aria, se ne parlerà poi a settembre. L'antologia è curata da Bruno Morovic, che ringrazio, e dall'editore Jean-Luc Bertoni. Da questa raccolta poetica traggo la mia lirica con cui ho partecipato volentieri. Il titolo è Terra mia bella. Regina dell'universo sei tu, terra mia bella, dal sole baciata. Tu hai il regno di beltà e possanza che all'umano folle fai governare. Vesti abiti di fiori a primavera, suadente dama dell'arcobaleno, e danzi a passo di vento nell'annunciata sera, tra un tango in tempesta e un dolce valzer lento. Genitrice di frutti d'ogni sorta, nel tuo ventre di madre generosa, accogli il seme della fertilità quando indossi la calda estate sui verdeggianti fianchi di sinuosi monti. Ti spogli adagio, madre terra, stanca a ridonarti al mondo nel suo eterno roteare, nella ciclicità delle stagioni. E tra le braccia dell'autunno ti assopisci nell'umido giaciglio di ambrato fogliame. Giunge l'inverno ovattato e silente di un niveo manto t'avvolge e ricopre le tue membra tremanti, scaldando i tuoi seni di dea, con magma che scorre nelle viscere tue profonde. Grazie per l'attenzione, ringrazio ancora l'editore Jean-Luc Bertoni e il curatore Bruno Morovic. È un onore aver partecipato a questa bellissima iniziativa Ode all'Universo, che si suddivide, come avevo appunto preannunciato, in queste tre parti. Grazie e alla prossima.